Anche noi ci fermiamo a sentire la notte nell'istante che il vento è più nudo le vie sono fredde di vento ogni odore è caduto le narici si levano verso le luci oscillanti abbiamo tutti una casa che attende nel buio che torniamo una donna ci attende nel buio stesa al sonno la camera è calda di odori non sa nulla del vento la donna che dorme e respira il tepore del corpo di lei è lo stesso del sangue che mormora in noi questo vento ci lava che giunge dal fondo delle vie spalancate nel buio le luci oscillanti e le nostre narici contratte si dibattono nude ogni odore è un ricordo da lontano nel buio sbucò questo vento che s'abbatte in città giù per prati e colline dove pure c'è un'erba che il sole ha scaldato è una terra annerita di umori il ricordo nostro è un aspro sentore la poca dolcezza della terra sventrata che esala all'inverno il respiro del fondo si è spento ogni odore lungo il buio e in città non ci giunge che il vento torneremo stanotte alla donna che dorme con le dita gelate a cercare il suo corpo e un calore ci scuoterà il sangue un calore di terra annerita di umori un respiro di vita anche lei si è scaldata nel sole e ora scopre nella sua nudità la sua vita più dolce che nel giorno scompare e a sapore di terra